Avant de commencer, Prima di iniziare, je demanderai à pasteur Benoît chiederei al Pastor Benoît de lire les 3 passages que nous allons étudier, parler ce matin. di leggere i 3 passi che studieremo questa mattina. Donc le premier qui parle de Zachée, Il primo passo parla di Zaccheo, dans Luc chapitre 19, in Luca capitolo 19, versets 1 à 10, et je laisserai mon frère lire. Non, tu ne veux pas lire? Tu veux que je lise en français? no, c'est là, c'est che n'aveva pas. Ok, Luca 19, 1 a 10. Gesù, entrato in Gerico, attraversava la città. Un uomo di nome Zaccheo, il quale era capo dei pubblicani ed era ricco, cercava di vedere chi era Gesù, ma non poteva a motivo della folla, perché era piccolo di statura. Allora, per vederlo, corse avanti e salì sopra un sicomoro, perché egli doveva passare per quella via. Quando Gesù giunse in quel luogo, alzati gli occhi, gli disse: Zaccheo, scendi presto, perché oggi debbo fermarmi a casa tua. Egli si affrettò a scendere e lo accolse con gioia. Veduto questo, tutti mormorarono dicendo: è andato ad alloggiare in casa di un peccatore. Ma Zaccheo si fece avanti e disse al Signore: ecco, Signore, io do la metà dei miei beni ai poveri. Se ho frodato qualcuno di qualcosa, gli rendo il quadruplo. Gesù gli disse: oggi la salvezza è entrata in questa casa, poiché anche questo è figlio di Abramo, perché il figlio dell'uomo è venuto per cercare e salvare ciò che era perduto. Amen. Matthieu chapitre 9. Verset 9 à 13. Ok. Matteo 9, 9 e 13. Poi Gesù, partito di là, passando, vide un uomo chiamato Matteo, che sedeva al banco delle imposte, e gli disse: seguimi. Ed egli, alzatosi, lo seguì. I farisei, veduto ciò, dicevano ai suoi discepoli: perché il vostro maestro mangia con i pubblicani e con i peccatori? Ma Gesù, avendoli uditi, disse: non sono i sani che hanno bisogno del medico, ma i malati. Ora andate e imparate che cosa significhi: voglio misericordia e non sacrificio, poiché io non sono venuto a chiamare dei giusti, ma dei peccatori. Retournons dans Luc chapitre 18 versets 9 à 14. Quindi torniamo a Luca 18, 9 a 14. Dice così: disse ancora questa parabola per certuni che erano persuasi di essere giusti e disprezzavano gli altri. 2 uomini salirono al tempio per pregare. Uno era fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, pregava così dentro di sé: oh Dio, ti ringrazio che io non sono come gli altri uomini, ladri, ingiusti, adulteri, neppure come questo pubblicano. Io digiuno 2 volte la settimana, pago la 10ª su tutto quello che possiedo. Ma il pubblicano se ne stava a distanza e non osava neppure alzare gli occhi al cielo, ma si batteva il petto dicendo: oh Dio, abbi pietà di me, peccatore. Io vi dico che questo tornò a casa sua giustificato piuttosto che quello, perché chiunque si innalza sarà abbassato,
ma chi si abbassa sarà innalzato. Merci Benoît pour cette lecture. Grazie. Revenons dans le texte de Zachée, dans Luc, chapitre 19, versets 1 à 10. Quindi ritorniamo al capitolo di Zaccheo, capitolo 19, Luca 19, 1 a 10. Il y a un événement exceptionnel qui se passe dans cette ville à Gérico. C'è un evento straordinario che accade in quella città di Gerico. Jésus, dont la réputation est connue de toutes les contrées, est venu à Gérico. Gesù, che era famoso in tutte le parti di quel posto, era andato proprio lì. Et Gérico n'est pas aujourd'hui une ville qui a bonne réputation, mais mauvaise réputation. La città di Gerico oggi come oggi non è vista molto bene. Il faut se souvenir dans l'Ancien Testament que Dieu a fait tomber les murailles de Gérico. Dobbiamo ricordarci che nell'Antico Testamento Dio ha fatto cadere le mura di Gerico. Donc Dieu est venu en personne, dans la personne de Jésus-Christ, E Dio in persona, attraverso Gesù Cristo, è venuto pour prêcher un message d'amour. per predicare un messaggio di amore. Et Zachée, E Zaccheo, qui est un chef, che è un capo, est intéressé par le message qu'il professe. e quindi è interessato da questo messaggio che Gesù porta. Donc il se met dans l'idée de le rencontrer E quindi cerca di incontrarlo. et comme il est tout petit, Visto la sua statura, che era piccola, il décide de monter sur un arbre. quindi decide di salire su un albero Dans l'objectif d'attirer l'attention de Jésus. per attirare l'attenzione di Cristo. Le message que Benoît nous a demandé de traiter ce matin E il messaggio di cui abbiamo parlato per questa mattina, il tema, possiamo dire, était à la base sur l'amitié, la base è l'amicizia. mais Dieu a mis dans mon cœur Ma Dio ha messo nel suo cuore la fraternité. la fraternità. Le Seigneur nous aime d'un amour agapéo, Il Signore ci ama con un amore agapeo, d'un terme inconsidéré, désintéressé, un amour que nous ne comprenons pas. è un amore immeritato, un amore che noi non capiamo, Mais il nous aime aussi ma comunque ci ama, d'un amour fraternel. ma ci ama anche con un amore fraterno. Comme nous aussi, nous pouvons nous aimer aussi d'un amour fraternel. Proprio come noi ci possiamo amare con un amore fraterno. Jésus est Dieu, Cristo Gesù è Dio, mais il est aussi un homme ma è anche un uomo et il a besoin d'un amour physique ha bisogno di un amore fisico qu'on peut appeler un amour fraternel, philéo. che possiamo chiamare un amore fraterno fileo. Donc Jésus, si je reviens dans le texte, E quindi Cristo Gesù, se ritorniamo nel testo, est interpellé par la présence de Zachée, quindi è attirato dalla presenza di Zaccheo et il lui demande de descendre rapidement e Gesù gli chiede di scendere rapidamente parce qu'il veut rentrer dans sa maison
pour manger avec lui. perché Gesù voleva entrare a casa sua per mangiare con lui. Le but du Seigneur Jésus, Lo scopo del Signor Gesù c'est de rentrer pas simplement dans sa maison, mais dans son cœur. è che non vuole entrare soltanto nella sua casa, ma anche nel suo cuore. Et Zachée a besoin de justifier son amour pour Jésus Zaccheo ha bisogno di giustificare il suo amore per Gesù, en signifiant sa situation de pécheur. facendo vedere la sua situazione di peccatore, En disant qu'il redonnera une partie de ses biens aux pauvres e dicendo che avrebbe ridato indietro una parte delle sue ricchezze ai poveri, et que s'il a fait du mal à quelqu'un, il lui rendra 4 fois ce qui lui a pu porter tort. e se ha fatto del male a qualcuno avrebbe risarcito 4 volte di più. Jésus résume cette journée Il Signore Gesù, diciamo, dà un riassunto a questa giornata en disant qu'il est venu chercher, che è venuto a cercare, mais surtout sauver. ma soprattutto salvare. Nous allons prendre une partie du passage Prendiamo una parte di questo passo où une partie de la foule e una parte della folla n'est pas d'accord in cui prendiamo una parte della storia in cui una parte della folla non è d'accordo avec le choix que Jésus a fait de rentrer dans la vie, dans la maison de cet homme qui est un pécheur. in cui una parte della folla non è contenta che Gesù andasse a casa di quell'uomo che era peccatore. Ce n'est pas n'importe quel pécheur, c'est un collecteur d'impôts qui donne l'argent à l'empereur romain. E quindi non è un qualsiasi persona, un lavoratore, è un pubblicano, una persona che prende i soldi e li dà all'imperatore romano. La foule qui est contraire à cela, nous allons les nommer les pharisiens. E la folla che è contro questo possiamo chiamarli i farisei. Et à ce moment-là, nous pouvons revenir sur le texte précédent. E così possiamo tornare al testo precedente, Luc 18, verset 9. Luca 18, 9. Et Jésus parle en parabole, c'est-à-dire qu'il image les choses. E Gesù qui sta parlando in parabole, cioè che sta dando un'immagine alle cose. Et il veut montrer que 2 hommes vont monter au temple pour prier. E quindi ci fa vedere che 2 uomini vanno nel tempio per pregare. L'un d'eux est pharisien, E uno di loro è fariseo l'autre est publicain. e l'altro è pubblicano. Le pharisien exprime la personne qu'il est, Il fariseo esprime chi egli è veramente, c'est-à-dire un homme irréprochable qui sert le Seigneur de la bonne manière, è un uomo irreprensibile che serve il Signore nel modo giusto, qu'il rend grâce à Dieu et qui ne se mélange pas avec les gens mauvais, che ringrazia Dio e che non si mischia con le persone di malavita.
il jeûne 2 fois par semaine, il donne la dîme à l'église, e quindi digiuna 2 volte a settimana e dà la decima alla Chiesa, alors que le publicain mentre il pubblicano n'osait même pas lever les yeux vers le ciel. non osava alzare gli occhi al cielo. Et Jésus E Gesù justifie le publicain giustifica il pubblicano dans la personne qui s'est humiliée et abaissée. nella persona che si è umiliato e che si è abbassato. Que le pharisien, lui, il se pense parfait, il connaît tout, il comprend tout. E il fariseo pensava di capire tutto e che è perfetto. Mais le problème, c'est que Dieu connaît les cœurs. Ma il problema è che il Signore conosce il cuore. Que je veux vous parler ce matin dans la prédication, Quello di cui vorrei parlarvi nella predica c'est que Dieu ne regarde pas aux apparences. è che Dio non guarda l'apparenza. Nous sommes aujourd'hui à Rome Oggi siamo a Roma avec mon épouse con la sua sposa et nous sommes entourés de chrétiens. e sono circondati di cristiani. Une ville où il y a énormément de chrétiens È una città in cui ci sono tantissimi cristiani qui ont certainement tout compris. che sicuramente avranno capito tutto. Et je ne suis pas là dans une parole d'accusation, E non vorrei accusare nessuno, mais nous devons, nous, en tant que chrétiens, ma noi come cristiani faire comme Zachée, fare come Zaccheo, aller à la rencontre de Dieu, andare all'incontro del Signore avec une attitude d'abaissement, con un atteggiamento di umiltà pour savoir ce que Dieu veut me dire ce matin. per sapere quello che Dio mi vuole dire questa mattina. Je ne viens pas à l'église pour me montrer, Non vengo nella chiesa per farmi vedere, mais je veux honorer la présence de Dieu. ma vorrei onorare la presenza del Signore. Revenons au texte Torniamo al testo principal. Jésus est l'événement de la journée. Gesù è l'evento della giornata. Nous sommes venus de Bordeaux avec mon épouse E quindi sono venuti da Bordeaux con la sposa. et nous sommes aujourd'hui l'événement Possiamo dire che loro sono l'evento de votre matinée. della nostra mattinata. Nous sommes des serviteurs E siamo dei servitori et sachez que Dieu vit en nous. e sappiamo che Dio vive in loro. Et en venant nous rencontrer ce matin, E venendo a incontrarci questa mattina, vous honorez la présence de Dieu. Amen. onoriamo la presenza di Dio. Amen. Je veux revenir sur le texte Ritorniamo al testo parce que Jésus nous montre perché Gesù ci fa vedere que c'est Zachée qui va vers Jésus, che è Zaccheo che va verso Gesù, mais c'est une mauvaise interprétation.
ma non è una buona interpretazione. Jésus n'est pas venu à Jéricho par hasard. Gesù non è andato a Gerico per caso, Mais parce qu'il avait une mission ma perché aveva una missione, de parler directement à Zachée. ma è di parlare direttamente a Zaccheo, Parce que le cœur de Zachée était préparé à recevoir le message de Dieu. perché Alleluia. il cuore di Zaccheo era preparato a ricevere il messaggio di Dio. Reprenons le texte. Riprendiamo il testo. Et quand Zachée est sur l'arbre, Quando Zaccheo era sull'albero, est-ce que vous pensez pensiamo que connaissait Zachée? che Gesù già conosceva Zaccheo, Pourtant, il le nomme. sì, lo chiama per nome. Il dit Zachée, hâte-toi de descendre. Gli dice Zaccheo scendi presto. Alleluia. Donc, sachez que Jésus vous attendait ce matin Sappiate che Gesù vi aspettava questa mattina parce qu'il a quelque chose aussi à vous dire. perché ha qualcosa a dirvi. Amen. Il ne s'agit pas de Zachée, Non riguarda il s'agit soltanto de Zaccheo, chacun d'entre vous. riguarda ognuno di noi. Amen. Amen. Nous avons parlé des pharisiens, Abbiamo parlato dei farisei, nous avons parlé des publicains, abbiamo parlato dei pubblicani, mais nous devons aussi parler d'un autre publicain. dobbiamo parlare di un altro pubblicano. Dans Matthieu, In Matteo, chapitre 9, capitolo 9, verset 9, 9, versetto 9, il est fait mention de Matthieu, si parla di Matteo, qui est lui aussi un péager che pure lui è un pubblicano, et qui est à peu près dans le même exemple que Zachée. che è nello stesso esempio di Zaccheo. Une personne de mauvaise vie, un pécheur, È una persona di malavita e un peccatore, mais cet homme a soif, ma quest'uomo aveva sete, soif de changement, sete di cambiamenti, soif de vérité dans sa vie. sete di verità nella sua vita. Et quand Jésus s'adresse à Matthieu, E quando Gesù si rivolge a Matteo, comme une expression française, il ne tourne pas autour du pot. questa è un'espressione francese che non gira intorno, cioè va al dunque, Il va direct au but quindi va al dunque direttamente et dit à Matthieu, e dice così a Matteo, suis-moi. seguimi. Est-ce que ce matin, Questa mattina êtes-vous préparés siete preparati à suivre Jésus a seguire Gesù, en sachant tout ce que cela peut comporter? sapendo tutto quello che coinvolge? Amen. Il faut savoir Dobbiamo sapere que Matthieu ne s'est pas simplement converti, che Matteo non si è soltanto convertito, il est devenu l'apôtre de Jésus-Christ. è diventato l'apostolo di Cristo Gesù. Alleluia. Aujourd'hui, Oggi nous devons comprendre dobbiamo capire que nous avons la responsabilité che noi abbiamo la responsabilità de proclamer di proclamare l'amour que Dieu a mis dans notre cœur, l'amore che Dio ha messo nel nostro cuore, parce qu'il est venu nous chercher, perché Lui è venuto a cercarci, il est venu nous sauver, è venuto a salvarci, Amen. comme le dit la parole de Dieu dans Luc 19. come lo dice la parola in Luca 19.
verset 10. verso 10. Car le Fils de l'homme, c'est-à-dire Jésus-Christ, Perché il figlio dell'uomo, cioè Cristo Gesù, est venu chercher è venuto per cercare et sauver e salvare ceux qui étaient perdus. ciò che era perduto. Amen. Sachez que si vous êtes ici ce matin, E sappiate che se siamo qui questa mattina, c'est pas parce que vous cherchiez Jésus, non è perché state cercando Cristo, c'est parce que Jésus est venu vous chercher. è perché Amen. Cristo è venuto a cercarci. Jésus est venu vous sauver, Amen. Gesù è venuto per salvarci, vous transformer. è per Amen. trasformarci. Alléluia. Nous étions avec Benoît à l'Institut Eravamo insieme all'istituto biblico parce que Dieu nous a demandé de nous former, perché Dio ci ha chiesto di prepararci, mais chacun d'entre nous, ma ognuno di noi, Dieu est venu nous chercher ma Dio è venuto a cercarci et nous sauver e salvarci. il y a peut-être plusieurs années, Forse tanti anni fa, mais ce qui est vraiment important ma quello che è veramente importante au travers du salut, è attraverso la salvezza, c'est la transformation. è la trasformazione. Ce que je suis devenu aujourd'hui, Quello che sono diventato oggi ce n'est pas par mes propres forces, non è attraverso le mie forze, mais par la seule volonté de Dieu. ma soltanto per la volontà di Dio. Amen. Nous avons chanté ce matin, Abbiamo cantato questa mattina je suis le potier. non, Jésus est le potier. Cristo è il vasaio Nous sommes l'argile. e noi siamo l'argilla. Amen. Amen. Et pour comprendre la transformation, Per capire la trasformazione Alléluia. il faut accepter les changements. bisogna accettare i cambiamenti. J'ai entendu pendant les annonces Ha sentito durante gli annunci qu'il y aurait une réunion sur les dons spirituels. che ci sarà una predica sui doni spirituali. Il faut comprendre, Bisogna capire, le message c'est la fraternité. che il messaggio è la fraternità, Dieu nous connaît aussi en tant qu'hommes. che Dio ci conosce come uomini, Il a été lui-même homme. lui stesso è stato uomo Et s'il veut nous remplir de ses dons spirituels, se ci vuole riempire con questi doni spirituali, il veut que nous comprenions vuole che noi capiamo que nous devions aussi che noi dobbiamo pure, être remplis totalement de lui-même. che noi dobbiamo essere riempiti totalmente di lui. Amen. Pas simplement de ses dons, Non soltanto di quei de doni, la totalité. ma di Dio totalmente. Amen. Et comme aujourd'hui le pasteur Benoît, Proprio oggi con il pastore Benoît, quand Dieu est venu le chercher, quando il Signore è venuto a trovarlo, le sauver, salvarlo, aujourd'hui Benoît nous a démontré Benoît ci ha fatto vedere que Dieu l'a transformé che Dio l'ha trasformato au point de devenir fino al livello di diventare son serviteur il suo servo en tant que pasteur de l'église de Rome. come pastore della Chiesa di Roma. Aujourd'hui, Dieu vous appelle E oggi il Signore ci chiama
à ne pas penser a non pensare que Dieu ne veut pas vous appeler de la même manière. che Dio non vuole chiamare ognuno di noi nella stessa maniera. Pour Dieu, Per Dio chacun d'entre vous est précieux, ognuno di noi è prezioso, unique, è unico, exceptionnel. è eccezionale, Je dirais même particolare. plus, E direi ancora di più, Amen. que nous sommes appelés che siamo chiamati, à être co-héritiers de sa gloire. che siamo chiamati a essere coeredi della sua gloria. Il n'est pas juste un père, Non è soltanto un padre, il est aussi un frère. è anche un fratello. Et à chaque fois que vous rencontrerez quelqu'un cette semaine, E ogni volta che incontrerete qualcuno questa settimana, peut-être aux premières apparences, forse così di vista, vous ne direz peut-être pas, forse non lo direte, mais dites-vous, c'est peut-être mon frère ou ma sœur. potete pensare e dire a voi stessi, è forse mio fratello o mia sorella, Et que nous avons la responsabilité che abbiamo la responsabilità de répandre di rispondere, la lumière et le message de Jésus-Christ. di divulgare la luce e il messaggio di Cristo, En toute occasion. sempre. Je vous remercie. Amen. Hallelujah. Ok, amen, gloria a Dio. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Je veux que vous vous leviez. Ok, ci possiamo alzare? Alleluia. Nous allons prier ensemble. Preghiamo insieme. Et Seigneur, Signore, nous sommes reconnaissants noi siamo riconoscenti parce que tu es la parole de Dieu perché tu sei la parola di Dio, incarnée è incarnato et tu veux transformer nos vies. e tu vuoi cambiare la nostra vita, Et pas simplement nos vies, mais tous ceux qui nous entourent. non soltanto la nostra vita, ma tutto quello che ci circonda. Yes, Lord. Nous te prions pour chacun de nos frères et sœurs ce matin. Ti preghiamo per ognuno di noi e i nostri fratelli e sorelle questa mattina Mais aussi pour tous ceux qui les entourent. e tutti che li circondano, Leurs familles, leurs amis, le loro famiglie, i loro amici,